Ciao ed eccoci qui per un nuovo vlog. Oggi ho già fatto 4 giri. Allora sono andata alla Famila, sono andata da Acqua e Sapone, sono andata a prendermi il gelato, sono andata dal negozietto pugliese a prendermi la mozzarella farcita, per cui ho fatto parecchi giri. Poi torno ve li faccio vedere gli acquisti che ho fatto in tutti e 4 i posti. Prima di tutto vi faccio vedere il gelato perché voglio subito metterlo in congelatore, perché avevo paura che non mi resistesse, perché praticamente sono andata Famila, Acqua e Sapone, gelato, e poi mi è venuta l'idea dalla Famila di prendere la mozzarella farcita dal negozietto pugliese perché la fa buona, e per cui sono riuscita a fare tutto, però avevo paura che il gelato si sciogliesse nel frattempo che sono andata di là, per cui adesso lo chiudo e lo metto subito in congelatore, e per voi sarà la clip dopo, però io adesso lo chiudo e lo porto subito in congelatore. Fatto il gelato e finito in congelatore, adesso proseguiamo con il resto degli acquisti. Allora, da Acqua e Sapone sono andata a prendere giusto l'ammorbidente, questo qui, Tesori d'Oriente, la Mamma, perché lo trovo solo o da Tigotà o da Acqua e Sapone, questa profumazione. Queste qui sarebbero le mozzarelle farcite, che adesso non mi ricordo più di cosa sono farcite. Allora, questa qui si vede che c'è radicchio, pomodoro, prosciutto. Questa qui mi sembra che ci abbia il prosciutto, ma non so il resto, radicchio forse. Comunque le ho prese entrambi quelle che aveva, perché in teoria questa l'ho già assaggiata, so che è buona. Questa è una farcitura nuova e ho deciso di prenderle entrambe. Ho preso solo queste due perché vi dico che di queste due mozzarelle farcite, ok, che è un bel pezzo, comunque ci ho dato 19 euro di entrambi. È buona perché è buona, però mi sembra un po' caretta. Per quanto riguarda la Famila, allora la Famila, le 4 bottiglie che vedete di Coca Zero, però quelle da litro. Poi di qua ho preso il cibo per domani a mezzogiorno, questa è l'insalata di farro e questa è il couscous. Allora vi dico che io anni fa avevo provato a fare il couscous, ma è un impasto che delle volte mi veniva buono e delle volte non mi veniva buono, per cui visto che l'ho visto già fatto ho detto ma sì, domani a mezzogiorno cambiamo gusto e prendo queste. Poi, visto che del marchio Selex ho visto questo mix di funghi, mi ha ispirato a prenderlo, anche con la carne, mi ha ispirato, per cui l'ho preso. Una confezione di cioccolato Novi, il nocciolato, questo qui che ha il cioccolato alla gianduia, che è molto molto buona. Lo zucchero, questo qui. Poi di qua, allora, qui dentro c'è la mozzarella, quella di bufala, i bocconcini, ma questa qui ha la scadenza di anche 15 giorni, per cui non mi fa problemi tenerla in frigo. E per finire di qua ho preso 3 mele. Adesso volevo fare un po' di divisioni di capi per fare le lavatrici. Per esempio quelle due sono da lavoro, le metto di là. Qui ci sono jeans, pigiami, magliettine da festa, per cui ne devo un attimo capire come dividermi per fare le lavatrici. Ed ecco che ho fatto una prima divisione. Quella lì sono capi da lavoro, non so se mi esca una lavatrice intera, però per il momento ero interessata a lavare questi capi da festa, diciamo. Allora, stavo pensando, ho visto queste due magliette, di metterle insieme con queste, sperando che non mi rilascino colore, perché questa in teoria non dovrebbe lasciare colore. Questa è nuova, però è un tinta pastello e non ci dovrebbero essere problemi, per cui buttiamola insieme. Di qua capi neri colorati, reggiseni colorati. Volevo fare un'unica lavatrice con i jeans.
Allora, sono appena tornata da un giretto, dovevo andare fino da Buffetti a vedere se avevano un bollettario, ma non ce l'hanno, lo recupero nei prossimi giorni. E nel frattempo mi sono fermata da Cadoro giusto per prendere queste tre cose. Ho speso 3 euro e qualcosa, ho preso la valeriana, il lattughino e queste ciambellone per, non so se tenerle per colazione domani mattina oppure mangiarle già questa sera. Quasi quasi una me la mangio questa sera e domani mattina ne tengo l'altra. Vi faccio vedere questo gelato che sono appena passata a prenderlo. L'ho preso da Dolce Gelato, che è quella pasticceria che di solito d'inverno o autunno prendo i baci di dama che li fanno buoni, ed è la stessa pasticceria, gelateria, d'estate fa il gelato e per la prima volta l'ho preso. Non so se sia buono, ma comunque ne ho preso mezzo chilo. Qui ci sono anche i biscottini. Questa sera per cena ho preparato sbollentate delle zucchine che erano 2, erano 10 giorni che ce le avevo in frigo, per fortuna erano ancora sane e sono riuscita a sbollentarle, per cui questa sera le mangio così, le condisco con sale, olio e pepe e questi sono a posto. Di qua volevo utilizzare i 2 tomini ricoperti di speck che avevo preso ancora al mercato, anche questi la settimana scorsa. Comunque anche questi sono sui 10 giorni che sono in frigo, per cui ho deciso di utilizzare questi 2 e per finire mi mangerò il gelato che vi ho fatto vedere prima e così sento se è buono oppure no. Questi tomini, prima di mangiarli, accendo il gas, li rosolo, non so, 5 minuti più o meno, dipende quanto ci sta a fare un po' di crosticina e poi sono pronti. Allora, appena fatto un giretto da Buffetti che sono riuscita a recuperare il bollettario e poi sono passata dalla pescheria che mi sono presa il sugo per stasera, l'insalata e la paella, poi ve li faccio vedere. Adesso se c'è provo a passare dal parcheggio di là, cioè accendo la macchina e vado dal parcheggio di là a vedere se c'hanno le frittelle quello grande, se c'è il banchetto delle frittelle quelle grandi, quelle da tipo sagra, visto che sono una ventina di giorni che non le prendo, per cui non ho la più pallida idea se c'è ancora il banchetto oppure no. Non c'è il banchetto, sono qui nell'altro parcheggio dove che sapevo che si metteva più o meno circa 20 giorni fa. Non c'è il banchetto delle frittelle giganti, però qui vicino c'è la pasticceria, per cui sto quasi quasi pensando di andare a prendere 6 pastine per questa sera, visto che il gelato l'ho mangiato. A proposito del gelato, il gelato che vi avevo fatto vedere nelle clip precedenti, ieri sera l'ho mangiato ed era anche buono. Questa sera per cambiare potrei prendere le pastine, sono un po' decisa, a parte che potrei prenderne poche, ne prendo solo 6, giusto un stuzzichino, prendo quelle mignon. Questi sono i prodotti che ho preso dal pescivendolo e questa volta, se avete seguito vlog precedenti, ho preso solo prodotti cotti e non ho speso neanche molto rispetto a quando prendo il folpo da fare lesso con le patate, che spendo molto di più, oppure devo imparare o cotto o crudo. E comunque ho speso 26 euro. Ho preso la paella, questo sarebbe il sugo che faccio la pasta stasera e questo sarebbe l'insalata di mare che utilizzo sempre domani. Questa sera, questo perché voglio proprio fare il sughetto di pesce questa sera. E queste qui sono le 6 pastine che ho recuperato, visto che non c'erano le frittelle giganti, e questo sarebbe il bollettario che vi dicevo. Non chiedetemi come va usato, cosa serve, perché sono cose di lavoro di Davide.
tirare tutte queste camicie che sono le camicie da lavoro.
finito di piegare i capi, quelli già asciutti. Questo è un maglioncino che è da stirare. Sono qui in pigiamino e come vedete una lavatrice sta andando e lì ne ho già pronta un'altra. Mi sono fatta un giro in banca per prendere contanti e adesso sono qui nel negozietto che volevo prendere un po' di affettato. Vediamo che biscotti che c'hanno perché li ho quasi finiti. Ecco qui lo scontrino di questo negozietto, ho speso 24,91 €. Allora vi faccio vedere tutto quello che ho preso. Ho preso un trancetto di pizzetta e dei croissant, di cui quello con lo zucchero a velo è con la marmellata, mentre questo qui col cioccolato dovrebbe essere mezza crema e mezza cioccolata, per cui li ho presi entrambi. Formaggio, aspettate, qui è mortadella con pistacchio, qui è roast beef. Poi non sapevo questa sera che cena fare, o tiravo fuori, probabilmente tiro fuori qualcosa lo stesso dal congelatore, perché mi è venuto in mente di fare l'hamburger, però hamburger proprio non ne ho di carne, però ho i straccetti di pollo, per cui mi è quasi venuto in mente di cucinare i straccetti di pollo e poi inserirli nel panino. Ho preso lo sgombro e ho trovato quest'altra novità del Mulino Bianco, questi biscotti, le lentille con farina di lenticchie e mandorle in pezzi, per cui assaggerò anche queste novità. Me ne stavo dimenticando la Coca Zero. Vi avevo detto che non avevo l'hamburger, però non mi ricordavo, infatti come vedete li ho trovati. Questi sono hamburger di carne di coniglio e radicchio, per cui questa sera faccio questo hamburger con il pane di hamburger, un po' di salsine e un po' di sottaceti, un po' di maionese, di ketchup. Vediamo che panino che mi esce questa sera. Ed eccomi qui pronta per andare a fare la laminazione ciglia. Non la faccio spesso, se seguite i miei vlog non sono costante una volta al mese a farla, come le sopracciglia le faccio quando non ne posso proprio più, quando è proprio necessario farle, per cui ho preso l'appuntamento ancora 10 giorni fa perché non aveva posto e sono stata costretta a saltare una settimana e poi ad andare a farle, che sarebbe oggi. Comunque vediamo poi che effetto fanno. Per il momento vedete si sono completamente, vi stavo dicendo che si sono completamente abbassate perché la videocamera ha deciso di spegnersi da sola. Per fortuna che mi avverte, per cui qui sopra mi viene fuori un punto esclamativo e un pallino giallo e so che è il momento che si spegne da sola. Per cui allora queste sarebbero le mie ciglia adesso che si sono completamente abbassate. Vediamo poi quando è fatto il tutto, vediamo come stanno tirate più su. Ed eccomi tornata con questa prima laminazione. Vi spiego perché praticamente avevo le ciglia che non stavano su, non si appiccicavano, non stavano come diceva lei e praticamente non mi ha fatto pagare niente. Mi ha chiesto se la prossima settimana ripasso, che mi dà una ripassatina della piegatura che secondo lei vengono meglio, per cui questo è un mezzo risultato di questo giro di laminazione. Vi spiego come ho intenzione di preparare l'hamburger di questa sera. Allora preparo cotti gli hamburger, il pane lo taglio a metà e lo scaldo, poi ci metto al suo interno l'hamburger cotto, 1-2 fettine di questi peperoni sott'olio, salse, qui c'ho sia la maionese che il ketchup e potrei aggiungerci anche qualche fogliolina di verdurina visto che c'ho questo lattughino, se non erro il nome. E questa mattina mercato Montebelluna, ero indecisa se andarci perché non ho, mi organizzo un po', poi mi è venuto in mente di prendere delle zucchine da fare lesse.
di prendere un pollo o qualcosa per questa sera sul banchetto, che devo ancora provare a prendere qualcosa, per cui vediamo alla fine cosa prendo. Comunque questa sarebbe l'idea di questi due prodottini. Ed ecco tutta la mia spesuccia di questa mattina al mercato. Allora, per quanto riguarda la verdura, fragole, un melone, pomodori pacchino e le zucchine, che era quello che vi avevo già anticipato che volevo prendere. Nel banchetto gastronomia, verdura cotta, questi tortini. Allora, di base sono fatti con le patate, poi adesso non mi ricordo di preciso tutti e tre, so che uno è ai funghi, uno alla cipolla se non erro e uno non me lo ricordo, comunque ne ho preso uno per tipo e basta un attimo scaldarli e sono buoni. Poi di carne ho preso degli spiedini. Allora, questi sarebbero degli spiedini, se non erro, con carne di pollo e pancetta, mentre questo è un spiedino con la quaglia e pancetta. Di qua nel reparto formaggi ho preso casatella, mi sembra che sia questa, perché aveva sia la casatella che lo stracchino, però io gli avevo chiesto, sì, perché ero indecisa tra i due, allora mi ha detto che uno è più morbido e l'altro è più consistente, allora ho preso quello più morbido. Questo formaggio sempre morbidoccio, un fricco alla cipolla e i ravioli. Non mi ricordo più a cosa li ho presi, comunque ho preso anche dei ravioli, non mi ricordo più il condimento, asparagi forse, asparagi e ricotta, di preciso non mi ricordo, comunque mi sembra asparagi e ricotta. Sono appena stata lì che c'è una pasticceria ed ho preso questi due prodotti, ho preso le sfogliatine e i baci di dama, che come pasticcerie qui più intorno qui nella mia zona è l'unica che fa i baci di dama. Le sfogliatine le trovo anche in altre pasticcerie, mentre i baci di dama no. Questa mattina sono qui a Castelfranco, che c'è anche il mercato agricolo, e sono un po' indecisa se andare a prendere qualcosa perché non è che mi manchi molti prodotti, però prima vi faccio fare un giro sotto i portici, così vi faccio vedere un po' di negozi. Di negozi ci sono anche dietro i portici, però diventa troppo lungo, facciamo quelli più semplici.
avete visto dalla clip, mi sono fermata in pasticceria e ho preso dei croissant giusto per fare un po' di colazione oppure per mangiarli a mezzogiorno. Eccoci ritornati alla base, qui davanti c'è l'auto e vi ho fatto fare questo giro. Al mercato agricolo penso di non andarci perché volevo prendere un po', intanto vi continuo a fare l'immagine di Castelfranco, perché volevo prendere un po' di insalata, quella nei sacchetti, quella da taglio, l'insalatina leggera tipo il lattughino o la valeriana, per cui stavo dicendo che qui c'è meno rumore che il mercato agricolo, perché è ancora periodo di asparagi, per cui non so nemmeno io se andare a prendere un po' di asparagi eventualmente per fare un risottino sabato, perché per questa sera avrei i ravioli, questa sera o domani a mezzogiorno avrei i ravioli, quelli che vi avevo fatto vedere che avevo preso sulle clip precedenti, che per me era ieri, al mercato di Montebelluna, e li devo ancora usare perché ieri sera è andata a mangiare la carne e vi devo dire che a me è piaciuta sia quei spiedini con il pollo e la pancetta che gli spiedini con la quaglia e la pancetta. A me sono entrambi piaciuti, per cui sono un po' qui indecisa se fare un salto fino al mercato agricolo giusto per prendere questa branca di asparagi, perché formaggio ne ho perché l'ho preso al mercato. Che altra verdura ci potrebbe essere in questo periodo? Comunque, prima le ultime clip ve le ho fatte passeggiando lì sotto, il mercato agricolo è lì davanti. Alla fine mi sono fermata qui dai supermercati che adoro, ho speso 8 euro tra verdura e ho trovato dei dolcetti che mi ispiravano, per cui sono piena di dolcetti tra i croissant e quelli che ho preso. Ma visto che di solito, per esempio, poi ve le faccio vedere, ho trovato le ciambelline, quelle con la glassa colorata sopra, che le avevo assaggiate una volta, poi sono tornata di pomeriggio e non c'erano più. Questa mattina c'erano, per cui le ho riprese. Allora, per quanto riguarda le spesucce di stamattina, questo è uno dei croissant presi nel bar pasticceria che vi ho fatto vedere. Questi sono gli altri due, mentre questo è quello che ho preso da Cadoro, per cui i dolcetti sono questi che si chiamano Treccia Noci Pecan, i Mafia e i Mirtilli, e questi sono le ciambelline, quelle con la glassa colorata sopra, la verdurina, lattughino, carote e valeriana. Queste carote le ho prese perché
sto pensando, visto che ho delle patate in dispensa, di fare tipo un'insalata patate e carote. Vi faccio vedere dove sono andata oggi. Sono andata in questo negozio unico che aveva un buono del 20%. Vi dico che il buono non l'ho utilizzato perché non ho trovato niente che mi piaceva, però il buono funzionava solo con la nuova collezione. E tra i prodotti super scontati l'ho pagata 18,45 €, c'erano le borse, per cui mi sono presa questa borsa. Ha anche la tracolla che in questo momento è dentro, perché volevo sostituirla con questa. Questa qui è la borsa grande che di solito uso quando esco la domenica, così mi sta la videocamera, una bottiglietta d'acqua, eventualmente la ciotolina se avanziamo cibo, e come grandezza mi andava bene. Vi dico che io non l'avrei cambiata se non fosse che c'è questa macchia. E ha un colore, adesso non so se dalla videocamera si possa capire cosa intendo, però ha un colore proprio da marroncino che non mi piace, per cui a causa di questa macchia, che è da un pezzo che c'è, me la sono tenuta lo stesso perché mi scocciava cambiarla subito. Visto che ho trovato l'occasione, l'ho cambiata. Non so che fine faranno questi brillantini appesi così, però ci provo. Io ho provato a prenderla perché il prezzo è per me, per quello che mi riguarda, è super conveniente, per cui ho deciso di prenderla lo stesso, e come vedete la vedo bella capiente, che è l'idea per cui mi serve. Penso che mi vada bene anche questa. Ritornando, ho rivisto il banchetto delle frittelle, per cui le ho prese, e ne ho presa una. Oggi sono qui a Montebelluna e questo intanto è il mio bottino. Sono passata da Bottega Verde in bioprofumeria e hanno aperto un nuovo negozio monomarca di La Saponaria, per cui ho fatto un giretto anche lì per la prima volta e ho preso delle cosine che poi vi faccio vedere. L'unico problema adesso è che volevo andare a prendere anche il pane a legna, visto che sono qui a Montebelluna e in 5 minuti sono dal panificio, però apre tra 50 minuti e io il giro l'avrei già fatto, ho passeggiato per cercare. Prima sono andata da Bottega Verde, che è un centro commerciale, per cui ho fatto un giretto lì, poi ho parcheggiato qui distantino, diciamo, per andare in bioprofumeria, per cui ho già camminato, perché adesso non so cosa fare questi 50 minuti, o che mi metto a guardare il telefono e aspetto che passino, che arrivi un orario più vicino alle 5, giusto per andarmi a prendere questo pane a legna. Anche perché adesso apre alle 5 il pane a legna, e il venerdì e il sabato, e per cui devo un attimino aspettare. E comunque non è perché mi sto organizzando di prendere questo pane in base a quello che ho già in congelatore, di regolarmi di andarci ogni 15-20 giorni, giusto per l'orario, visto che mi è un po' tardi, le 5. E sì, insomma, è un po' tardi, per cui mi sto organizzando così. Vi faccio vedere gli ultimi acquisti che ho fatto oggi. Allora, dal negozietto monomarca Saponaria ho preso questo sapone scrub, sapone normale e un idratante labbra, mentre in bioprofumeria di questo marchio Green Nature ho ripreso il detersivo per lavare i piatti, no, per la lavastoviglie, perché mi trovo bene, ma io lo alterno anche al detersivo normale che si può trovare al supermercato. Poi ho provato a prendere l'ammorbidente, che loro ce l'hanno alla profumazione della rosa, shampoo Giada e scrub corpo della Saponaria, questo qui. Da Bottega Verde invece principalmente ci sono andata perché ho visto che hanno creato questo prodottino qui, che è un detergente scrub al caffè verde. Ne ho prese 2 confezioni giusto per provarlo, doccia al limone ed agrumi,
il doccia, come si chiama, Hibisco ed Argan. Ho provato a prendere l'Argan del Marocco, l'acqua micellare, mai provata, vedremo se funziona oppure no. È un sapone mani, sempre limone ed agrumi, e per finire una saponetta classica al karité d'Africa. Mentre per quanto riguarda il pane, ho preso le due di pane cotto a legna e biscotti, i due tipi che avevano. Ed eccomi qui. Allora, per quanto riguarda questo vlog volevo chiuderlo qui. Voi non lo sapete, ma io ve lo dico che è 15 giorni che ho aperto questo vlog, perché non ho fatto molto, non ho fatto una spesa eccessiva da inserire che mi allungasse un po' il vlog, ho fatto giusto quelle mini spesucce, per cui l'ho tenuto in piedi per 15 giorni. Io adesso vi saluto e ci vediamo in un prossimo video. Ciao!